Durante l'estate la formica lavorava duramente mettendosi da parte le proviste per l'inverno invece la cicala non faceva altro che cantare tutto il giorno poi arrivò l'inverno e la formica ebbe di cui nutrirsi dato che durante l'estate aveva accumulato molto cibo la cicala cominciò a sentire i morse della fame perciò andò dalla formica a chiedere se poteva darle qualche cosa da mangiare la formica le disse io ho lavorato duramente per ottenere questo e tu cosa hai fatto durante l'estate? ho cantato rispose la cicala la formica esclamò allora adesso balla Vincenzo Papaleo